Si sono riaperte le porte del Senato dopo il decreto del Presidente del Consiglio di Giustizia Amministrativa della Regione Siciliana, che ha accolto l'istanza di concessione di misure cautelari monocratiche e quindi l'Acregas Castrovillari si è giocata regolarmente con ingresso gratuito, però per questa gara, per tutti i tifosi. Ma ritorniamo all'Acregas. È stata una vittoria, una bentornata vittoria. E che vittoria! Era dallo scorso campionato di eccellenza 5-1 al CUS Palermo, che non si vinceva con un risultato così eclatante. Finalmente la ferma volontà dei ragazzi di Marco Coppa a conquistare l'intera posta in palio, mirando al concreto, ha avuto l'epilogo finale sperato. 3 punti importanti che pongono la compagine dei Templi all'8° posto in classifica generale e ciò che più conta con 11 punti di margine sulla zona play-out. Inizio spumeggiante dell'Acregas che mette in difficoltà la retroguardia calabra con un paio di conclusioni di Puglisi e Barrale, poi un paio di ghiotte occasioni per Litteri, che prima al 18° e poi al 23° viene anticipato in uscita dall'attento portiere Rugna. Il gol è nell'area ed un minuto dopo Marrale fa centro. La compagine biancazzurra insiste e dopo un paio di occasioni mancate bissa al 33° con Puglisi. Ed è con questo risultato di 2-0 che si va al riposo. Al ritorno in campo, dopo una manciata di secondi, Di Mauro fa trissi con un tiro preciso e beffardo. Il Castrovillari, pur se generosamente, non riesce a frenare la prima linea biancazzurra e al 59° subisce il poker di Litteri al suo primo gol stagionale. La gara cala di intensità, l'Acregas si rilassa e subisce la rete della bandiera calabra al 66° con Scognamillo, il quale si presenta a tu per tu col Sorrentino e lo supera. Al 70° c'è gloria anche per il capitano Alfonso Cipolla, cross in aria di Di Mauro, Casa di Dio tira al volo, ma Oproiescu intercetta il pallone in aria con un braccio. Rigore ineccepibile che il bravo difensore trasforma. Domenica prossima, trasferta difficile dell'Acregas sul campo della terza forza del campionato, vale a dire la Vibonese. Dunque è stata una giornata positiva, ma non solo per l'Acregas, anche per il Canicattì, che ha conquistato punti pesanti per il raggiungimento di una onorevole salvezza. Esce invece pesantemente sconfitto e Licata a Barcellona Pozzo di Gotto, dove subisce una quaterna di reti. Ma vediamo quali sono stati i risultati di questo mercoledì infrasettimanale. A Ciriale Siracusa 1-2, Agregas Castrovillari 5-1, Canicattì Ragusa 3-1, Locri Sant'Agata 1-1, Real Casalnuovo Trapani 1-2, Reggio Calabria Portici 2-2, San Cataldese Gioiese 1-0, Nuova Egea Licata 4-0. Hanno riposato San Luca e Vibonese. Ed ora spazio alle interviste di fine gara. In sala stampa la presidente Roberta Lala, lei ad inizio di partita ha parlato con la squadra nello spogliatoio, ha chiesto espressamente la vittoria, la squadra l'ha accontentata. Assolutamente, diciamo che è andata meglio del previsto. Sono veramente orgogliosa e contenta della prestazione dei ragazzi, non potevo chiedere di più. Abbiamo affrontato un avversario difficile, ricordo che ha pareggiato la scorsa partita con la Vibonese. Quindi sono davvero contenta. Oggi ogni partita è una sfida importante, sono tutte le squadre difficili da affrontare e noi abbiamo un obiettivo da mantenere, che è quello di restare in Serie D, e penso che fino ad ora siamo dentro. Quindi voglio ringraziare i miei ragazzi, voglio ringraziare il pubblico che è venuto a sostenere la squadra, perché è importante, è un altro uomo in campo, e quindi sono veramente contenta e soddisfatta. Ecco, l'Acregas ha ritrovato la vittoria, importante per la salvezza, ma soprattutto ha ritrovato il suo pubblico. Ha ritrovato il suo pubblico, che è un altro uomo in campo, erano tutti contenti, erano tutti entusiasti di questa prestazione. Ho visto veramente ragazzi carichi, ci hanno creduto, e che possa andare avanti sempre così, perché alla fine
è giusto avere una buona tecnica, avere le condizioni fisiche adeguate, ma altrettanto giusto avere la mentalità vincente, perché quella fa veramente tanto, ed è proprio su questo tema che ho parlato oggi ai ragazzi negli spogliatori, perché io credo veramente alla forza comunque di volontà, alla mente, al crederci, perché noi spesso abbiamo peccato un po' di questo. Non ci abbiamo creduto abbastanza, invece ci dobbiamo credere fino in fondo, perché noi rimarremo in Serie D. Per il club che lei rappresenta, quanto vale questa vittoria? Cosa rappresenta questa vittoria? Moltissimo, moltissimo, perché sono 3 punti che ci consentono di raggiungere il nostro obiettivo. Quindi adesso pensiamo alla prossima partita, concentriamoci, crediamoci e cerchiamo di tornare con un buon risultato. Ai tifosi dell'Akragas che messaggio vuole lanciare, anche per il futuro dei biancoazzurri? Io ai tifosi voglio dire che l'Akragas è come un amore. Con l'amore ci possono essere screzi, baruffe, liti, succedono in tutti i rapporti amorosi, però quando si vuole veramente bene si è presenti, soprattutto nei momenti di difficoltà. Io credo che l'amore si manifesti nell'esserci, soprattutto quando ci sono momenti di difficoltà. È la forza dell'amore stesso. Io credo molto in queste cose, credo molto nei valori della fedeltà e nel sostenere in maniera forte ciò che siamo. In sala stampa, dopo Akragas e Castrovillari, mister Marco Coppa, vittoria importantissima per i biancoazzurri attraverso anche un bel gioco, 5 gol agli avversari, un Akragas che ha dominato il match. Sì, io come tante altre partite non vorrei dare per scontato né il risultato rotondo né la prestazione dei ragazzi, perché io sono orgoglioso di questi ragazzi, nel senso che non è perché fosse il Castrovillari e quindi qualcuno pensava fosse partita facile, così non è, perché il Castrovillari viene da un pareggio interno con la Vibonese, avendo fatto anche una bella partita. I ragazzi mi hanno dato una risposta incredibile oggi, sia sul piano del gioco prima di tutto e poi anche sul piano del risultato, e l'approccio è stato quello di una squadra credo importante rispetto a quelle che sono tutte le nostre contendenti, per cui oggi sono felice. Ho detto loro che vincere oggi significava avere forse più che metà salvezza in tasca, e sono convinto di quello che ho detto prima e sono convinto anche adesso che è finita la partita, e siamo soltanto alla sesta giornata di ritorno e ci troviamo forse a 6-7 punti dalla salvezza, che è il nostro obiettivo, con le nostre difficoltà e con una squadra sicuramente di tanti giovani, e questo ci fa tanto onore, tanto orgoglio, perché lì dentro noi siamo davvero un grande gruppo e quando scendiamo in campo sappiamo anche dimostrarlo nei momenti importanti. In sala stampa il direttore sportivo Peppe Cammarata, alla vigilia voleva un Akragas determinata, concentrata, grintosa, accontentato, in tutto e per tutto l'Akragas ha stravinto contro il Castrovillari, in mostra tantissimi giovani, anche in gol. Sì, ne avevamo parlato ieri, avevo chiesto alla squadra di fare una prestazione quasi perfetta, con tanta intensità, concentrazione e cattiveria agonistica. Quello che abbiamo visto per i primi 70 minuti, hanno interpretato la gara per come doveva essere interpretata, perché incontravamo sì il Castrovillari, che è terzultima in classifica, però è una squadra che 3 giorni fa aveva bloccato la Vibonese, che è una delle squadre più importanti del torneo. Perciò i ragazzi, capendo l'importanza di questa partita, capendo l'importanza di mettere questi 3 punti in classifica, perché come dicevo ieri noi adesso giocheremo a Vibo e poi riposiamo per 15 giorni, mentre le altre giocheranno una partita in più di la nostra. Perciò sono 3 punti importantissimi che vogliamo dedicare alla società, al presidente Lala, per come ha lottato insieme agli avvocati per farci ritornare ad avere il nostro pubblico. Il nostro pubblico è importantissimo per noi. Dispiace non vedere ancora la curva che rientra come tutti sappiamo e come sanno fare. Mi auguro vivamente che ritorneranno insieme a noi,
dopodiché da domani prepariamo la partita con la Vibonese.